sangue in questa occasione, abbiamo fatto completare le procedure e subito dopo completate le procedure abbiamo adottato gli atti che si dovevano adottare, perché durante le procedure e di gara e di concorso non è possibile portare nessuna modifica, altrimenti viene dichiarato turbativo o di asta o di concorso. Quindi scrivetelo per cortesia, perché purtroppo gli ignoranti in giro se ne sono tanti, purtroppo non può essere il maestro quotidiano di tante persone, ma se avessero un po' di sensibilità. Il sindaco di Angri, Pasquale Mauri, mette i puntini sulle i dopo la decisione di sospendere il concorso che prevede l'assunzione di 10 operatori ecologici presso l'azienda Angri Ecoservizi. Determinanti per giungere alla sospensiva sono state le diffide giunte dal Consorzio di Bacino, provincia di Salerno e regione Campania. Ma il concorso si farà, ha detto il primo cittadino angrese. Ma il concorso si farà, lei lo ha detto chiaramente. Si farà perché ci crediamo in quello che abbiamo fatto e un'eccessiva potenza da parte del Consiglio di amministrazione e del direttore in ordine alle procedure che hanno adottato, perché era evidente che se da un punto di vista solo virtuale questo concorso non è possibile farlo, loro avrebbero posto in essere tutta una serie di atti amministrativi che avrebbero comportato anche delle spese, e quindi il fatto che l'hanno momentaneo sospese hanno reso anche quindi non si sa aggravio di spese, quindi nel coinvolgere la società che doveva provvedere all'ammissione dei candidati, quindi ad oggi diciamo tutto è fermo e nella malaugurata ipotesi che il concorso non potrà essere espletato, noi rimborseremo la quota a tutti coloro i quali hanno effettuato il versamento. Anzi, approfitto dell'occasione per dire a coloro i quali non hanno fiducia, non credono in questo concorso, sin da domani mattina possono andare presso l'azienda, ritirare la domanda e noi rimborseremo subito i 10 euro che hanno pagato con bollettino postale. Quindi voglio rassicurare anche tutti coloro i quali hanno partecipato al concorso che anche da questo punto di vista, se qualcuno non ci crede più, può fare la domanda e noi rimborseremo subito i 10 euro che hanno pagato. Si è posto il perché c'è questa diffida di provincia e regione e c'è qualcuno che voglia mettere il bastone tra le ruote a questo concorso? Io mi sono posto un sacco di perché, non ho avuto le risposte. L'Angri Ecoservizi è azienda di riferimento in città per la raccolta dei rifiuti, consta di un personale di 43 dipendenti a tempo determinato, 7 unità con contratto a termine. L'amministrazione Mauri vuole farne sempre di più il fiore all'occhiello del territorio. L'azienda aveva 2 milioni di euro di debiti, di cui 700.000 euro con l'INPDAP, ed è stata risanata, ha portato la raccolta differenziata dal 35 al 52% in 2 anni, pur lasciando invariato il costo della Tarsu per i cittadini. E attraverso questo concorso e al conseguente aumento dei dipendenti si punterà ad affidare alle Angri Ecoservizi anche la manutenzione di cimitero e il servizio dei parcheggi. Questa richiesta di diffida sia a parere nostro illegittima. Non vediamo quale sia il motivo per cui il Consorzio di Bacino in liquidazione, come già ho detto prima, possa richiedere questa cosa, se non motivandolo con una problematica sociale che diciamo in questo periodo è di grande attualità, per cui sostanzialmente non vediamo motivi per cui il bando debba essere diciamo annullato. Sicuramente la pausa di riflessione per capire eventuali conseguenze derivanti da questi atti di diffida era doverosa e